Nuovo capitolo della vicenda giudiziaria che ha come protagonista l'ex sindaco di Abano e Montegrotto Luca Claudio, questa volta insieme a Daniele Natale in qualità di presidente dell'Associazione Città dei Bambini e a processo per il reato di tentata appropriazione indebita in concorso. I due hanno chiesto di poter essere giudicati con il rito abbreviato. Luca Claudio e Daniele Natale, secondo l'accusa, avrebbero tentato di impossessarsi della somma di 567.919 euro, soldi derivati dalle polizze vita stipulate da un benefattore padovano morto nel 2014 e poi dati, dopo aver convinto chi li gestiva in beneficenza, all'associazione. Peccato che la Città dei Bambini non esercitasse in realtà nessuna attività a sostegno di minori, sempre secondo l'accusa. La vicenda era emersa dopo che il 23 giugno 2016 era scattata l'operazione della Guardia di Finanza che aveva portato alla luce un fitto giro di tangenti alle terme e che aveva a capo proprio il sindaco Luca Claudio, fresco di nuova elezione. L'importo contestato di oltre 560.000 euro all'epoca dei fatti fu sequestrato all'indomani dell'arresto di Claudio. I soldi, secondo gli inquirenti, erano destinati con tutta probabilità a investimenti di natura immobiliare in Africa. Grazie.